Al nostro Caffè Novecento stasera per parlare di una realtà di eccellenza nel settore della protezione passiva al fuoco, quindi parliamo di sicurezza, un tema davvero molto importante e delicato. Per farlo abbiamo chiesto la presenza di un professionista, di professionisti per così dire, rappresentati da Cesare Comasini, buonasera e benvenuto. Buonasera. Titolare di ETS, appunto questa azienda di Carugate che presidia con capacità e professionalità appunto questo settore, dove bisogna essere, diciamo, assolutamente periti da questo punto di vista. Partiamo innanzitutto dalla storia dell'azienda, vogliamo conoscere un po' il percorso storico che vi ha portati fin qua. Sì, l'azienda come ragione sociale attuale nasce nel 2012, però è operativa sul mercato da quasi 40 anni, perché ha sempre operato come divisione specifica all'interno di un'altra azienda. Nel 2012 si decise di operare una cessione di quel ramo proprio perché la parte di protezione al fuoco stava diventando estremamente importante e di conseguenza necessitava di investimenti propri per poter continuare a crescere, soprattutto in termini di certificazioni, che sono un aspetto fondamentale di quello che è la protezione passiva al fuoco. Certo, avete avuto un percorso che appunto vi ha portati sostanzialmente a operare con le principali aziende edili ed impiantistiche. Sì, di fatto sì, noi operiamo a partire diciamo veramente dalle prime 2 o 3 imprese edili italiane che poi lavorano sull'ambito internazionale a scendere con le grandi imprese e le medie imprese anche in termini di impianti e abbiamo contribuito negli ultimi anni credo alla maggior parte dei principali appalti presenti sul territorio. Oggi ETS è sostanziata da due anime. Sì, dal 2016 abbiamo inserito all'interno una divisione che apparentemente ha poco a che fare con la protezione al fuoco perché si occupa di distribuzione di marchi italiani e internazionali nell'ambito dell'automazione industriale ma anche ferroviario piuttosto che navale. E questo perché abbiamo avuto un inserimento di persone provenienti da quel mercato e volevamo aumentare la differenziazione dell'azienda, approcciando mercati sempre più ampi, seppur quello della protezione passiva è un mercato diciamo che ha moltissimo spazio di crescita, perché le normative comunque sono ancora molto poco conosciute. Ci può spiegare, Comasini, cosa si intende per protezione passiva al fuoco? Sì, la protezione passiva a fuoco, a differenza di quella attiva che viene normalmente identificata con un estintore, un idrante piuttosto che uno sprinkler, cioè quello che interviene subito per spegnere un incendio, è quella che tende a contenerlo, quindi pareti, impianti devono sempre essere protetti per permettere che determinate parti di una struttura possano resistere in caso di incendio anche fino a 240 minuti per proteggere le persone, permettere diciamo, ai vigili del fuoco di intervenire e ovviamente salvare più persone possibili. Qua si interviene quando l'evento, diciamo, è già in atto. Si può fare qualcosa anche per prevenire delle buone magari norme? Sì, certo, assolutamente. Le nuove norme che sono quelle europee in vigore dal 2012, a differenza di quelle esistenti localmente nei vari paesi europei, sono molto più strette, molto più precise e molto più impegnative e si può fare dell'ottima prevenzione passiva al fuoco già dalla costruzione degli impianti. Infatti noi spessissimo interveniamo con i nostri clienti in fase di appalto o ad appalto appena diciamo, avviato, proprio per dare delle indicazioni su come posare gli impianti e di conseguenza permettere una messa in opera di protezione passiva al fuoco corretta. La divisione industrial invece di cosa si occupa? La divisione industrial, come dicevo, è specializzata, quindi a differenza della distribuzione generalizzata lavora con pochi marchi, non va mai in sovrapposizione in termini di tipologia di prodotti che offre, non vende il prodotto ma vende delle soluzioni, quindi è il classico approccio del design in che vai dal cliente e cerchi di capire che tipo di prodotto sviluppa, che macchine fa e cerchi di capire che esigenze ha per proporre una soluzione, più che dare il prodotto che magari il cliente già utilizza. Quindi più una partnership. È più una partnership anche con i fornitori e per i quali spesso siamo anche il braccio commerciale sul territorio italiano, proprio perché si è sviluppata una partnership molto forte. Il fatto di essere produttori è una delle filosofie che vi differenziano dai vostri competitor?
Sì, nella parte di protezione dal fuoco sicuramente sì, perché abbiamo una filosofia aziendale molto chiara e trasparente anche nei confronti di quelli che normalmente potrebbero essere dei concorrenti. Con molti di loro collaboriamo perché noi facciamo molta posa in opera dei prodotti, siamo molto specializzati nella protezione passiva al fuoco con le nostre certificazioni, i clienti ci conoscono. La cosa molto più difficile in un cantiere è dare possibilità di accesso alle aziende, perché c'è una parte burocratica molto importante. Lo stesso cliente, che può essere un edile o un impiantista, nel momento in cui già lavora con un'azienda, se può evitare di farne entrare un'altra per fare altri lavori, preferisce, perché c'è questa complessità. E quindi questo ha portato a chiedere a noi, che siamo specializzati, sempre di fare più di altre cose, e per far questo con prodotti che non sono nostri abbiamo stretto collaborazioni anche con le grosse imprese, le grosse aziende internazionali, che sono n volte più grandi di noi ovviamente. Beh, indubbiamente, quindi è anche importante avere una collaborazione perché ci si aiuta poi, no? Si creano delle sinergie, posso immaginare, e quindi si ottengono poi anche delle soluzioni. Si può dire che oggi ETS è una società multicompetenze. Sì, e questo è un vantaggio, perché tra le varie competenze ci sono delle sinergie, i clienti a volte non sono gli stessi, ma a volte lo stesso cliente può lavorare nell'ambito della protezione dal fuoco perché magari fa impianti, ad esempio impianti elettrici o impianti meccanici, però allo stesso tempo utilizza materiali che normalmente noi distribuiamo con la divisione industrial. Posso pensare alla cosa più semplice, non so, una fascetta stringicavo che viene utilizzata in qualsiasi impianto elettrico, noi la vendiamo come divisione industrial ed è tipica dell'impiantista che fa un palazzo piuttosto che un centro commerciale, piuttosto che degli uffici. A proposito di marketing, invece, state investendo, vi state orientando molto in questa direzione. Sì, noi crediamo molto del marketing, un po' per deformazione personale, perché sono stato direttore marketing in alcune aziende. Il marketing fa parte della nostra storia, del presente e sicuramente del futuro. Investiamo molto, recentemente abbiamo investito ad esempio a livello di marketing con un cambio del nostro logo, per dare un'immagine nuova dell'azienda. Oggi il logo è molto più dinamico rispetto a quello che fosse in passato, abbiamo lavorato e continuiamo a lavorare sul sito in continuo aggiornamento, lavoriamo ovviamente con le newsletter, con tutti i social network. Recentemente ad esempio abbiamo fatto un video aziendale per la parte corporate di protezione al fuoco che nell'arco di una settimana, meno di una settimana, ha avuto più di 40.000 visualizzazioni, che in un ambito specialistico come il nostro è, direi, un successone rispetto a tematiche ovviamente più importanti che quella che noi trattiamo normalmente. Certo, e a volte più frivole anche. E a volte più frivole, sicuramente la nostra non è frivola. Quindi questo binomio è un binomio vincente, immagine e comunicazione. Esatto, riteniamo sia vincente e stiamo continuando a investire proprio per questo. Parliamo di futuro, il futuro da una parte del settore e il futuro in particolare di ETS. Allora, i piani di crescita sono definiti da tempo, l'azienda sta continuando a crescere di circa un 30% anno e speriamo che continui su questo trend. Gli obiettivi sono definiti da tempo, l'azienda come tale continuerà a investire soprattutto in una maggiore presenza sul territorio. Oggi siamo l'unica azienda italiana che ha 3 sedi in Italia, una a Milano, una a Padova e una a Napoli. E investiremo sull'ampliamento del numero di punti vendita perché questi sono importanti. Mercati esteri? Mercati esteri sono il passaggio successivo, diciamo già definito nella strategia, sicuramente l'apertura di almeno una filiale all'estero in Europa, e come si sta valutando diciamo, la possibilità di crescere non in maniera organica ma tramite acquisizioni, valutando sia nella parte diciamo, di protezione al fuoco che nella parte di distribuzione la possibilità di acquisire aziende, quindi crescere per acquisizioni, non solo per modalità organica. È una strategia che avete mai praticato finora, questa delle acquisizioni? Quella delle acquisizioni no, non l'abbiamo novità. mai praticata, però è un qualcosa che sul mercato sta avvenendo da tempo, certo. E come in tutti i mercati questo non è esente da questo tipo di situazione. Indubbiamente non lo è assolutamente, soprattutto perché si parla appunto di una tematica così importante dove bisogna cercare capillarmente, no, di sensibilizzare poi il target. Grazie allora Cesare Comasini, grazie per essere stato con noi, Grazie titolare di ETS, questa appunto azienda di Carugate, leader nel settore della protezione passiva al fuoco. Quanto è importante, avete visto la sicurezza, perché da piccole gesti, da piccole buone abitudini quotidiane
anche nelle nostre aziende, anche nei nostri uffici. Da questo possono nascere sicuramente dei vantaggi legati al fatto che tutti i giorni si va a lavorare in un luogo sicuro e naturalmente il fuoco è un pericolo notevole che bisogna arginare con dei professionisti, perché non ci si può affidare certamente a degli improvvisati. La professionalità è la nota clou dei prossimi amici qui nel nostro Caffè Novecento.